Sbagli, non smettere di brontolare la vampira. Non ci vedo, ma lo so lo stesso, sbagli. Tu le giri nel secchio come il mestolo nella minestra. Invece devi impastarla come con la farina. Ma perché ti avrà preso, Mortanza? Svogliata come sei. Il miele che hai fra le gambe non basta, prima o poi finisce. Zuleika si inginocchia e comincia a impastare le frasche. Ha subito caldo il tutto il corpo, ha il viso e il petto fradici di sudore. Lo sapevo. Piove dall'alto la voce stridula della vampira. Volevi sfregarmi con le frasche tutte annodate. Ah, sfaticata. A me però non li metti i piedi in testa. Né te li faccio mettere da Murtaza. Me l'ha data per questo la mia lunga vita, per difendere mio figlio. Perché altrimenti chi l'aiuta il mio bambino? Tu non li vuoi bene, nemmeno lo rispetti. Fai solo finta, sei una bugiarda, sei fredda e senza cuore. Questo sai, ti conosco io, se ti conosco. Neanche una parola sul sogno che ha fatto. La tormenterà per tutta la sera con la vecchiaccia. Sa bene che non vede l'ora di sapere cosa ha sognato. È la tortura apposta. Zuleika afferra due mazzi di frasche che curano la coperta astra e sale dalla vampira. Infila la testa nella nuvola densa di aria rovente sotto il soffitto e subito sente un fischio alle orecchie. Davanti agli occhi ha nugoli di puntolini colorati che volano e si rincorrono a ondate. C'è la vicina la vampira, vicinissima, lunga e distesa da una parete all'altra. Le sue vecchie ossa bitorzolute spuntano fra i dossi bizzarri delle carni centenarie. La pelle penzola come una frana ormai sedimentata. E per quella valle che ora si apre in buroni profondi. E ora si leva in colli sontuosi, si annidano luci di fiumi del sudore. La vampira vuole essere lavata a due mani partendo dall'addome. Zuleika inizia passandoci sopra delicatamente le frasche per preparare la pelle. Dopodiché comincia a sfregare con forza, percuotendola prima con un mazzetto, poi con un altro. Il corpo della vecchia si copre subito di macchie rosse, tra le foglie nere che schizzano per ogni dove. Neanche questo sai fare. Quanti anni sono che te lo insegno? Strilla la vampira perché Zuleika la sente nonostante il sibilo dei rami. Più forte, animo, gallina scema, animo. Scalda questa vecchia ossa, mettici più cattiveria, sfaticata. Sveglia quel tuo sangue anacquato che magari guarisce. Come fai ad accontentare tuo marito di notte se sei così fiacca? Eh? Guarda che ne prende un'altra, mortata, una con forze a sufficienza per me e per lui. Farai meglio persino io. Svegliati, che altrimenti ti piglio per i capelli e ti faccio vedere. Non sono come Murtaza, io, non lascio perdere. Tira fuori la forza, gallina che sei. Ancora non sei morto, sbaglio, eh? Sbaglio? Strina a squarciagola la vecchia, sollevando verso il soffitto il viso sfigurato dalla rabbia. Zuleika prende lo slancio e la frusta con entrambi i mazzetti su quel corpo che appena intravide in mezzo.